Ciao, io sono Carlo, ma non voglio parlarti di me. C'è la cosa più importante da farti sapere. Dio è a portata di mano e te lo dimostro in un click. Sono solo un ragazzo, ma ho già chiaro che vivere trova senso solamente quando aiuto. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, come era nei principi, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Caro fratelli e sorelle di Maria Visioni, siamo qui davanti alla tomba del Beato Carlo Acuti, nella chiesa dell'Espolazione di Assisi. Rivolgiamo al Beato Carlo per intercessione preso Dio per tutte le vostre richieste di preghiere. Vi ricordiamo che ogni 12 di ogni mese queste intenzioni vengano presentate alla Santa Messa nelle ore 18. Santissima Trinità, Padre, Figlio e Spirito Santo, io vi ringrazio per tutti i favori e le grazie di cui avete arricchito l'anima del Beato Carlo Acuti durante i suoi 15 anni trascorsi su questa terra e per i meriti di questo amato angelo della gioventù. Concedemi la grazia che ardentemente vi chiedo. Non io, ma Dio, Beato Carlo Acuti, che hai fatto della vita tua una continua rinuncia ad annientamento. Dammi la grazia di cercare le cose del cielo e di disprezzare quello che passano. Dio Padre di misericordia, eleva la gloria dell'altare questo teu servo Beato Carlo Acuti, affinché per lui tu sei più glorificato. Dacci l'onore di invocarlo santo, lui che ha vissuto la tua volontà in tutte le cose, e per suoi meriti concedemi la grazia che ardentemente desidero. Amen. Preghiera per la canonizzazione del Beato Carlo Acuti. O Dio nostro Padre, grazie per averci dato Carlo modello di vita per i giovani e messaggio di amore per tutti. Tu lo hai fatto innamorare del tuo figlio Gesù, facendo dell'Eucaristia la sua autostrada per il cielo. Tu gli hai dato Maria come madre amantissima e ne hai dato con lo rosario un cantore della sua tenerezza. Accogli la sua preghiera per noi. Guarda soprattutto ai poveri che egli ha amato. Il soccorso anche a me, concede per sua intercessione la grazia di cui ho bisogno. E rende piena la nostra gioia, potendo toccarlo tra i santi della tua santa Chiesa, perché il suo sorriso risplenda ancora per noi, a gloria del tuo nome. Amen. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome. Venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nei principi, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Intenzione per Beato Carlo Acutis, Agne di Polonia, per la sua intercessione. Alan, proteggi questi periodi difficili di salute il nostro Papa Francesco e sta vicino a me. Albertina di Francia per la sua intercessione. Alessandra di Francia per la sua intercessione. Alieni di India per la sua intercessione. Ambu di Stati Uniti per la sua intercessione. Anna, caro Carlo Acuti, mi rivolgo a te perché ti amo. Sei per me esempio di vita. Ho 16 anni quando sono arrivata sulla tua tomba.
ho iniziato a piangere. Per questo sei buona e non riesco a credere che un ragazzo della mia età sia stato davanti a me. Ti chiedo di darmi un modo per vivere quotidianamente nella fede e nell'impegno, come trovare un buon amico e confessore. Per favore, dammi una risposta su come essere meno arrabbiato con le mie sorelle, come vivere e testimoniare la fede anche le persone in classe non erano religiosi. Quando come affronti il fatto di essere diverso dagli altri, come si fa a stabilire il momento giusto per la preghiera si hanno molti impegni scolastici e di studio, come confessarsi bene. Beato Carlo Acuti, per favore risponda alle mie domande. Beato Carlo Acuti, prega per noi. Andrea, dell'Argentina, per la sua intercessione. Annetta, di Polonia, per la sua intercessione. Anna Maria, Regioni Carli, tu sai. Antonio, di Australia, per la sua intercessione. Anni, per la sua intercessione. Barbara del Brasile, querido Carlo, misericordia, beato ainda está, Tuzindo e Maria, me ajuda, por favor, escuta de tudo para nossa viagem. Amém. Beatriz, della França, per la sua intercessione. Belinda, degli Stati Uniti, per la sua intercessione. Belchi, di intercessione, per la sua intercessione. Boni, degli Stati Uniti, per la sua intercessione. Carmen, degli Stati Uniti, per la sua intercessione. Carlo, do Brasil, Beato Carlo Acuti, sou aqui do Brasil, interceder por mim, que eu sou pecador, diante de Jesus e Nossa Senhora. Estou com a mente muito perturbada. Tira de mim todas as aflições, medo, incerteza, transforma a minha vida para que eu possa ajudar outras pessoas com o dom do Espírito Santo, de muita saúde e sabedoria. Tira toda a ganância e pensar sempre em luxúria. Tira de mim todas as dívidas, que são muitas, e transforma a nossa empresa engenharia e construa para que se torne uma empresa sólida e consolidada. Me dê a sabedoria do mercado de financeiro para que eu possa aprender esta profissão. Digamos sempre, estarei com você no meu coração. Cris, ore André, qui ora 12 anni, per la sua intercessione di Stati Uniti. Cinti di Stati Uniti, per la sua intercessione. Claudia, di Francia, per la sua intercessione. Claudia, di Pesqueira, affido a Beato Carlo Acuti tutta la mia famiglia, i nipoti, le conversioni gioiosa e perseveranti di Andrea e Irene, che il 3 di luglio si sposeranno. Gloria a Dio. Claudio Augusto Junior, grazie per tutti. Le vittorie in Cristo, sei grato per le vittorie di vivere ogni altro giorno e di essere degno presti forza, forme, risorse per costruire una nuova vita felice e come desidero, come la benedizione del cielo, possano essere benedetto le mie richieste, desidero
e protegge nella preghiera, e posso essere ancora avere pace, salute e raggiungere la prosperità. Tieni lontano da me i cattivi pensieri e turbamenti delle anime, possa io essere di nuovo felice, avere una vita e realizzare il mio sogni e le mie promesse. Liberaci e proteggi dagli spiriti maligni che ci circondano. Perdona i nostri errori presenti e passati. San Carlo sia con noi. Grazie. Claudio Augusto Júnior dos Santos, grazie. Mille grazie per tutti, grazie. Claudio di Serinia, per mio figlio Alessandro, che possa avere un avvenire di serenità. Clementina di Fernandes, grazie, Beato Carlo. Goldi, per la sua intercessione. Glondini, di Stati Uniti, per la sua intercessione. Daniele, Beato Carlo Acuti, proteggimi di tutto male e di tutto che possa pregiudicare a minha vida e daqueles que me cercam, que toda energia ruim que roda em meu emprego seja convertida em energia boa para todos. Amém. Daniel, di Stati Uniti, per la sua intercessione. Daniel de Milano, per la liberazione e conversione di mio figlio Rocky e di mio marito Giuseppe. Grazie Gesù per intercessione del Beato Carlo Acuti. Davide di Stati Uniti, per la sua intercessione. Diane di Stati Uniti, per la sua intercessione. Diane di Pasadena, per la sua intercessione. De Nilsson, Maria Augusta, Raimunda da Silva, per la sua intercessione. Deserti, per la sua intercessione. Diane di Stati Uniti, per la sua intercessione. Dolores, Divini Elichi, per la sua intercessione. Don Francesco de Alghero, prega per tutti ragazzi a me affidati perché riesca a guidarli a Cristo. Donatella de Torino. Carissimo Carlo, ho tanto bisogno del tuo aiuto, ma oggi ti chiedo di intercedere per il figlio di 2 amici con gravissimi problemi di salute. Mario Zolle ha 1 anno e lunedì sarà operata al midollo. Andrea ha 33 anni e non parla ed è invalido. Le loro mamme hanno fede ma non credono nei miracoli. Io si intercede per loro. Mostra loro la potenza di Maria Santissima. Se notero progressi in loro, non mancherò di dare loro che devono ringraziare. Sono certissima che ti sarebbero grate per eternità. Io credo nei miracoli e questa sera ne chiedo 2. Grazie infinita. Amen. Ellen de Barbaglia, conhecer mais sobre Fern per la sua intercessione. Francesca di Francia per la sua intercessione. Francesco per la conversione di mais 7 giovani. Giorgia intercede per la promozione dei miei figli di Lita. Giuseppa, dovrò fare a breve una bisbisia sulla pella della mano. Speriamo che non sia un tumore maligno, ma qualcosa di curabile senza intervento chirurgico.
che sia qualcosa di non maligno. Beato Carlo Acuti, interceda per noi. Amen. Grazie. Elni di Fresco, per la sua intercessione. Orfa di Francia, per la sua intercessione. Jaime di Fresco, per la sua intercessione. Gianni di Francia, per la sua intercessione. Gianifre, Beato Carlo Acuti, prega e intercede per me, per tutte le mie necessità fisiche e spirituali. In modo particolare intercede per la mia liberazione e guarigione. Fa che io possa star bene e operare il bene. Presenta le mie preghiere e Gesù misericordioso e la Vergine Santissima, affinché per tua intercessione essi mi concedano le grazie di cui ho bisogno. Aiutami e vegliarti su di me. Grazie, Beato Carlo Acuti. Jessica di Stati Uniti, per la sua intercessione. Gesù, per la sua intercessione. John degli Stati Uniti, per la sua intercessione. Johnny degli Stati Uniti, per la sua intercessione. Giulia di Canada, per la sua intercessione. Katie degli Stati Uniti, per la sua intercessione. Katia piccola di Tamaro, guarigi completa delle giublatuma de crisi spiritichi. Katia, per la sua intercessione. Laura di Francia, per la sua intercessione. Laurieni di Canada, per la sua intercessione. Letizia di Ponto Alegre, agradeço pela minha saúde que ontem não precisei ir para o hospital. Peço peca cura de câncer da mãe, Maria Inésia, Emerson, Roberto, Eva. Peço pelo Lucas, pai de Nita. Letícia, per la sua intercessione. Maldioni de Canadá, per la sua intercessione. Maria, per la sua intercessione. Marco Antonio di Saroni, Beato Carlo, guarda con benevolenza Riccardo di 10 anni, ammalati improvvisamente di diabete. Assisti la sua famiglia nella dispersione e infondi speranza e fiducia in tutte loro. Amen. Marco, per la sua intercessione. Maria Elena di Spoleto, Carlo, guaricimi dalla depressione degli attacchi di panico, con riesco a portare la macchina. Fa che io possa fare un cammino di conversione per andare di Gesù come hai fatto tu. Sono molto triste che non posso venire alla tua canonizzazione, non ho trovato nessuno che mi porti. Io dopo l'operazione al tumore e la chemio non riesco a prendere il treno di sola per venire a Roma. Carlo, stammi vicino, perché per me è un brutto periodo, anche perché sono senza lavoro. Maria Guadalupe, per la sua intercessione. Marchi di Stati Uniti, per la sua intercessione. Marta, per la salute degli angeli della sua famiglia. Marcheni, per la sua intercessione. Marisa, per la sua intercede per me, per la mia serenità. Se è volontà di Dio, prega per noi che il rapporto si fortifichi. Prega per lui, che Dio lo benedice. Amen. Maure, per la sua intercessione. Mirella, Beato Carlo Acuti, intercede presso il Signore Gesù, la Vergine Maria, affinché mia figlia
ottenga la guarigione. Grazie. Morn, per la sua intercessione. Nadia, Beato Carlo, ci affidiamo a te, accompagnaci e proteggi. Prega la mia mamma, il mio figlio, mio marito ed io. Intercede presso l'Altissimo. Nadia di Troviso, per la sua intercessione, perché Nicola ritorni dalla sua famiglia. Nicola di Moggio, caro Carlo, mi sento infinitivamente sola e prigioniera, incartata in un dolore che umanamente non riesco a superare. In Dio puoi vedere tutto il mio dolore e tutto l'amore, e la mia preghiera nel profondo del suo significato. Ottieni per me dal Signore un segno sicuro di speranza perché possa attendere con certezza le cure e la salvezza plasmare. Prega per me perché voi siete i miei amici del cielo. Vieni a trovare anche me. Io ti prometto di lottare il Signore con tutta la mia stessa. Non per la sua intercessione. Patricia, per la sua intercessione. Miral, per la sua intercessione. Patrick, per trovare la forza di entrare in comunità per guarire dal vizio dell'alcol. Perla di Stati Uniti, per la sua intercessione. Volca di Polacco, per la sua intercessione. Roberta, per la sua intercessione. Roberta di Colombia, per la sua intercessione. René Geniesi, Carlo, por favor, intercede per me para que pueda andare in buona condizione, per la sua intercessione. Reina di Colombia, per la sua intercessione. Roberto, per la sua intercessione. Beato Carlo, di supplico di intercedere e pregare per me il mio gravissimo problema di salute e per tutti gli ammalati, per i poveri, per Papa Francesco, per la pace. Roberto, per la sua intercessione. Rosalba, Carlo mio, cancella il dolore di Nicola, guaricelo di supplico. Rosi, per la sua intercessione. Rosana di Perugia, per Pietro il suo progetto, fa che non ci siano più ostacoli imprevisti. Sebastiana, per la sua intercessione, di Pedro Carlo intercede per me ante Dio para realizzare una eccellente intervista personale ed dia viene 4 di aprile per la sua intercessione. Estelle, per Mattia di 20 anni, come De Carlo disabile i medici in cerca di una via, mamma da sola con lui di 24 anni, limiti delle forze. Affido, intercede, grazie Carlo. Carli, gli Stati Uniti, per la sua intercessione. Teresa, gli Stati Uniti, per la sua intercessione. Tiago, per la sua intercessione. Don, per la sua intercessione. Vermeria, gli Stati Uniti, per la sua intercessione. Veronica, gli Stati Uniti, per la sua intercessione. Vivian, per la sua intercessione. William, per la sua intercessione. Yamel, per la sua intercessione. Yamel di Colombia, per la sua intercessione. Queste sono, caro, le intenzioni di tutte le persone che si affidano a te, alla tua intercessione. Portala davanti a Cristo Gesù e alla sua Madre Celeste. Amen.
Beato Carlo Acuti, prega per noi e per il mondo intero. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, come era nei principi, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Pace bene. Ciao, io sono Carlo, ma non voglio parlarti di me. C'è la cosa più importante da farti sapere. Dio è a portata di mano e te lo dimostro in un click. Sono solo un ragazzo, ma ho già chiaro che vivere trova senso solamente quando aiuto